Hafez Haidar legge le poesie della poetessa Esther Falciano. L'Apocalisse dentro. Quanto fango hanno visto i miei occhi e il boato che si sente fa crollare il cielo. Tutto diventa grigio, nero, plumbeo. Il cielo, la terra, la pioggia, la montagna non riesce più a vedere niente. Le luci si spengono e nemmeno Dio si ricorda che ci sei. Solamente tu e il tuo coraggio ti potranno portare in salvo. Si sporcheranno le tue scarpe nuove e i tuoi vestiti lindi e nulla, nulla avrà più lo stesso odore per tanto, tanto tempo. Ma la tua vita è nella speranza vana che qualcosa cambierà, che le persone non violeranno più la bellezza di ciò che ci circonda e di cui Dio ci aveva fatto dono. Ma Dio forse non conosceva bene gli abissi oscuri di cui è fatto l'uomo, di chi semplicemente ama distruggere forse. L'espressione ultima del creato, perché il resto è già un vago ricordo di ciò che poteva essere, ma non è stato un vuoto che lascia un passato senza più futuro. Grazie. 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 Grazie.